Volevate il chitarrista più veloce del mondo? Eccomi, sto arrivato. Piacere. Non sono un overbranco. Cancellatevi dalle vostre agenti. Figli di figli. Una di quali, signori? Vi avete vissi. Vi avete vissi. Vi avete vissi sulle rive del fiume. Perché adesso non ho più paura dei nani. Un tempo non li volevo vedere. Mi facevano tanta paura. Una paura bestiale durante la notte. Non riuscivo a dormire. Un tempo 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 non riuscivo a dormire. però ti tirai fuori la pistola a mattare le persone non sono un uomo da bere sputatemi dalle vostre labbra figlie ma riguardo io non sono mai morto sono stato più forte della morte